La pioggia nel finito di Gabriele D'Annunzio. Taci, qui all'ingresso del bosco non sento parole che tu dici, essere umane, ma sento parole diverse, dette dalle gocce e dalle foglie, lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse in cielo, piove sulle tamerici, salate e bruciate, piove sui pini con corteccia a scaglie e foglie pungenti, piove sui mirti, soavi, sulle ginestre risplendenti di fiori raggruppati, sui ginepri pieni di bacche profumate, piove sui nostri volti, simili alla selva, piove sulle nostre mani nude, piove sui nostri vestiti leggeri, sui nostri pensieri nuovi che l'anima rinnovata lascia uscire, piove sulla bella illusione d'amore che eri, ha illuso te, ed è che oggi illude me, o Ermione. Senti, la pioggia cade sulla vegetazione disabitata con un crepitio che dura secondo che le fronde siano più rade o meno rade. Ascolta, al pianto della pioggia risponde il canto delle cicale che non sono impaurite dal vento del sud e nemmeno dal cielo color cenere. Ed il pino ha un suono, ed il mirto un altro suono, il ginepro un altro ancora, sembrano strumenti diversi tra loro.